Le avventure di Scotty sotto le stelle. C'era una volta, in una lussureggiante foresta, uno scoiattolo curioso e vivace di nome Scotty. Scotty aveva una pelliccia morbida e folta, di un bel colore nocciola, e gli occhi scintillanti come due gemme. Viveva in un albero alto, con una vista spettacolare sulla foresta, e li trascorreva gran parte del suo tempo saltando da ramo a ramo e raccogliendo ghiande per l'inverno. Scotty era noto in tutta la foresta per la sua incredibile abilità nel trovare e nascondere le ghiande. Era un vero esperto nel farlo, e aveva un nascondiglio segreto in cui conservava le sue preziose riserve per l'inverno. Una sera, mentre il sole dipingeva il cielo di arancione e rosa, Scotty decise di fare una passeggiata serale per esplorare una parte della foresta che non aveva mai visitato prima. Attraversò ruscelli, attraversò radure e saltò da un albero all'altro, immergendosi completamente nella bellezza della natura. Mentre esplorava, Scotty vide una piccola volpe che sembrava in difficoltà. La volpe aveva una zampa incastrata tra le radici di un albero caduto. Senza esitazione, Scotty si avvicinò e aiutò la volpe a liberarsi. La volpe, di nome Bella, era estremamente grata e ringraziò Scotty con un sorriso. Bella e Scotty divennero amici istantaneamente. Iniziarono a trascorrere il tempo insieme, esplorando la foresta e condividendo storie sotto la luce delle stelle. Scotty imparò molto dalla volpe astuta, mentre Bella si divertiva a sentire le storie di coraggio e avventura di Scotty. Una notte, mentre erano seduti sotto un cielo stellato, Scotty raccontò a Bella una storia speciale. Era la storia di un piccolo scoiattolino come lui, che aveva imparato il vero significato dell'amicizia e del coraggio attraverso le sue avventure nella foresta. Quella notte, Scotty e Bella si addormentarono sotto il manto scintillante delle stelle, sapendo che avevano trovato un amico speciale l'uno nell'altro. E così, lo scoiattolo Scotty e la volpe Bella continuarono a esplorare la foresta insieme, con il cuore colmo di amicizia e avventura.